Ciao ragazzi, siamo in Pantella Se oggi ci siamo chiesti una cosa Se le canzoni di Sanremo fossero diverse, come sarebbero? Insomma, come ti dicevo, sono al terzo anno dell'Università Cattolica di Milano Eh sì, però vorrei tantissimo, tantissimo fare un'esperienza all'estero Mi piace tantissimo l'estero, proprio tanto Lo trovo molto divertente, però trovo molto difficile Ciao Lia! Ma ciao tesoro! Ma come stai in bella, come stai in bella? Grazie! Scusa, eh? No, appunto, ti dicevo Che sia benedetta! Che Dio mio, questa tipa asciugava più di zia concetta E se continuo a parlare mi strozzo con questa forchetta Piuttosto che ascoltarla mi faccio al petto una ceretta Al petto una ceretta E non c'è horror E non c'è thriller che Batte la paura dell'iPhone a terra perché Se lo giri lentamente hai un infarto, anzi tre Fa che hai lo schermo rotto Vuoi un applauso? Chissà perché E' incomprensibile Sanremo senza vessicchio Chi l'ha deciso lo picchio E solo un uomo può dirigere E sai non son di certo io E il nostro Dio Beppone mio Amore, posso farti una domanda? Sì, dimmi! Ma secondo te ultimamente sono un po' ingrassata? Lo sai, ti vorrei dire Che devi fare l'aliposuzione Lo sento più il rumore della voce Il tuo silenzio è già fatale Mi sento un po' tanto, un po' tanto Un cinghiale Con te Ho copiato le verifiche Con te Perché adesso ci sta un altro con te Compagno di banco Mi manchi di brutto Voglio cazzeggiare con te Ehi Ehi, ciao Come va? Ah, tutto bene, e te? Ah, bene, benissimo E invece com'è andata a Londra con Lisa? Con Lisa? Ah, guarda Scusa, ma tu come puoi saperlo? Ti sto il kerizo su Snapchat Eppure su Facebook E anche sul tuo Whatsapp E su Instagram Vai tra che niente e nessuno Mi sfuggirà Tu, che dici prima su YouTube? Ti investirei con una group E poi ti blocco a vita e fra di sarei il primo a prender dritto in faccia una TV Ciao Ciao Bene, tu? Amore, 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 andiamo via Che se la guardi ancora io lo taglio via Amore, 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 amore mio Se le scrivi uccido lei e strappo via Le interiora Ciao ragazzi, sono Iquantellas e queste erano le parodie delle canzoni di Sanremo Se il video vi è piaciuto mettete un pollice in su e a 150.000 like uscirà un nuovo video Noi vi ringraziamo per averci seguito anche questa settimana E ringraziamo ragazzi anche Luca Morselli, Martina Cleo Ungarelli ed Emic Mattozzi che hanno collaborato per la canzone E trovate il video Luca Morselli, Emic per le basi e Luca Morselli sempre per la voce Martina Cleo Ungarelli per le voci femminili, vi ringraziamo un sacco Trovate tutte le info in descrizione In descrizione, grazie mille E grazie anche a voi che ci seguite sempre Grazie, ne stiamo sparando le grazie per tutti Quindi ci vediamo prestissimo con tanti nuovi video E un saluto Pantelliano a tutti Se siete arrivati a questo punto del video Commentate con Carlo Contellas Subi tutti record O Maria De Filippellas Come preferite voi O Maria De Filippellas Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.